Cicognottaci, neanche il tempo di arrivare ciao Cicognotto o Cicognotta aspetta va, vi libero libera nos amalos e liberaci perbenos e non perbenos non so che cazzo sto dicendo io è latino aspetta, aspetta che è latino latino-italiano, sì italiano-latino, anche che è inutile completamente che cosa vi state stricando oggi? sole è una bella giornata Cicognotto il vento è fresco però guarda, guarda, ora c'è il Cicognotto là, è già che si è affacciato piano piano e chi? para... paraflu logodarni zii ora vogliamo mettiamo e cosa? vieni, vieni ferma che ci sono i cani di quello fermaci andiamo, andiamo roof neck o no roof neck this is the questions aspetta, aspetta ferma ho sbagliato anche i guinzagli ora vi sguinzagli piano però, eh? bisogna fare così guinzagli o non guinzagli perché c'era uno che non lo conosco vieni, eh vieni, eh ehi shh cali andiamo guardate quelle rocce quelle rocce sono praticamente o qualcuno ci carano una così come decapita ma come stracapita aspetta uh immancabile immancabile cacata panoramica lo sparo una cacata panoramica di quelli che non guarda, guarda anche quello è è in bilico in bilico in bilico ma come decapita guarda, andiamo, andiamo andiamo, tofi cali ciao via andiamo questo è un altro cagno led vieni ciao ciao Eros ciao ciao ciao